Ah no, l'ho messo a quel lato Anche questo ce l'hai cosa ci vuole Nooo, che giuro! L'ho preso! L'ho fatta apposta perchè ne è nato Il nostro corso ritmo L'ho preso! L'ho preso! L'ho preso! L'ho preso! C'è il loro quanto! L'ho preso! L'ho preso! Non ci vuole! L'ho preso! Tiana v Jenn! no Sì, non lo so, non lo so, non lo so. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.